Raga buon pomeriggio, siamo alla SV Record con Silvio Visconti Buon pomeriggio ragazzi Io e Lucio Di Bonito abbiamo scritto una grande canzone e pensi che ho fatto un singolo, no? E' una bella canzone, la canzone si chiama Si ho sapesse mujer E' una bella canzone scritta da me Di Bonito Ma va a faccimi sentire che è veramente bella questa canzone L'uomo singolo 2018 Ragazzi, buongiorno Scusami un attimo Un bacio a tutte queste bellissime persone però devo dire due parole La canzone è singolo Eh, si ho sapesse mujer, ma la canzone La canzone è scritta tu, Lucio Di Bonito Ma la canti Ah, la canti tu Quindi è il mio vestito di questa canzone Maestro Eh, maestro Ti ha ragionissimo Ti ha ragionissimo Ragazzi, Ivan Adorato Si ho sapesse mujer, ma 2018 Voglio sentire un po' che cosa abbiamo combinato Un bacio a questi bellissimi autori All'arangiatore Silvio Visconti Sentite un po' che ha combinato Di questa canzone Raga, seguite Ivan Adorato Aggiungetelo su Facebook Prossimamente il video ufficiale Ok, arrangiamenti SV Record Si ho sapesse mujer, ma Salvatore Maiorano Alla regia Testo e musica Milco Steda Lucio Di Bonito E salutiamo Un bacio A tutti, ciao No